Addio a Venezia. Prontosi tutto sui barca, stretto tiene il gatto mia sorella, sui brocca il cain e la mamma tiene la testa bassa. Indaffarai se mi fratei a sistemare l'ultimo fagotto. Vintamente, e agnandosi, la barca si scomincia a buigare. Pianse e il remo pusà sui forco e mormora l'onda sbattendo sul legno. Se è una piena di foschia, un coccasso è assa. Mi guardo dintorno, per non smentere, ma gli altri negli occhi, scansi di guardare. All'arco della stazione, un gruppo ne ciappai a goia, e il stomaco ne faceva male. Nessuno parlava, ma i visseri nostri che parlava per noi. Addio a una, addio a Venezia mia, addio al balcone che ti guardi su un rio. Un'altra città sarà casa mia. Grazie. Grazie. Grazie.